A mio fratello. Dove sei? Perché hai scelto di andar via? Cosa credevi di non riuscire più a sopportare? Ora la tua presenza è vuota. Sì, manchi, ma ci sei. È diversa la tua presenza. Sei impalpabile. Induci un nuovo sentire a tutti. Una via nuova per incontrarti. Ora più di prima. Ti guardo e ti trovo subito. Resto nel sentire. Il vuoto si colma di nuovo di te. Tu ora indichi la via. Chiudere gli occhi. Aprire il cuore. La via è la tua luce nuova. La via è la tua luce nuova. Io le ascoltare. La via è la tua luce nuova.